Urano è il pianeta della ribellione, del cambiamento, della rivoluzione. Un meraviglioso pianeta blu capace di folgorare con la sua luce diversa. Laura, Clizia, Beatrice sono segnal celebri della poesia italiana. Qui la persona amata porta il nome del pianeta più anticonformista del nostro sistema solare. Questa mia silloge di 39 testi ha un respiro cosmologico. L'orizzonte è quello dell'universo. Incorniciata tra una breve sezione introduttiva ed un'altrettanto breve sezione conclusiva, brilla la fascinosa luce di Urano, come se tutto l'universo all'improvviso girasse attorno a lui. Vorrei condividere tre poesie, una per ogni sezione. Il testo che inaugura la raccolta è una visione post-mortem, una visione apocalittica, in senso letterale e dunque fideistico, inserita però nel moderno contesto scientifico della relatività einsteiniana. Vorrei starci rannicchiata, come le antiche Picene, colma d'ambra e di parole, dentro il ventre della collina. Sopita sui miei sogni, sopiti per sempre, sui processi del pensiero, svaporati con me. Sulle curve dimensionali ricurva, spazio-tempo residuo, turbarlo appena. Vorrei starci fetale, colma d'ambra e delle mie parole, di tutte le mie parole, prima della ricapitolazione, inorecchita al passo dolce del veniente. Al suo sigillo bianco, prima della fine. La seconda poesia è tratta dalla sezione centrale ed è immersa in un paesaggio squisitamente marchigiano. Nei flatus vocis dei giorni andati svolo ancora di borgo in borgo. Mi piace assuefarmi alla porta marina, alle porte da sole. C'è tanto di me nello schiudersi ad arco, in cima a una collina. La tua paura assomiglia alla mia. Hai fatto la tua scelta, ti sembravo diversa. Mi è sembrato sconvenienza cercarti dove avrei potuto trovarti, assuefatto al tuo destino. Le cose non si cambiano da sole. Ed infine una poesia della terza sezione, il ritorno alla comfort zone. Solitudine. È sempre a te che torno, platitera che porto nel mio grembo, luna sui sibillini, gloria del non detto, del non fatto, del non avvenuto.